C'è un altro sole laggiù che sta calando, su un mare scioccato, immobile e immoto. Anche le onde sono scomparse, fagocitate, con le carni dei tuoi fratelli. Nelle narici ancora pizzica la polvere e negli occhi brucia. Era questa la cenere da cui doveva rinascere la fenice. Su frantumi di vetro, case divelte e fitte spezzate, sotto questo cielo di fumi asfissianti e colori inauditi, sul tuo viso pieno di sangue, le gambe tremanti e sfinite. Era questo l'abbraccio di cui parlava Fairuz. Il sangue e il sudore impastati alla polvere nelle nostre maglie. Io ero venuta in Libano per cantare l'amore, per incontrare Dio sulle sponde del mare e respirare l'arte e la natura. Eppure non riesco a lasciarti, sorella, ad allentare la stretta delle nostre mani ferite. Che strano, i granai hanno le sembianze di un teatro antico, consunto dal tempo e abbandonato. Non sembra anche a te? Pulisci la faccia, sorella. Guarda, c'è un altro sole laggiù che sta calando, su un mare scioccato, immobile e muto. E per questa luce che muore oggi, dovremmo poter sperare un'altra alba domani. Grazie.